L'esercito solitario. Ad uno erano tutti partiti per la guerra di ognuno e di ogni giorno, ognuno con la propria divisa e una legione straniera da raggiungere dentro. Lei era rimasta a casa nel sacro fuoco del silenzio, dove in ogni fiamma riprendeva vita una parola, un sorriso, un gesto, un interrogativo irrisolto che non le impediva di accompagnarli. Nell'armadio aveva tutto pronto, come un soldato di riserva lasciato nelle retrovie, in attesa di una missione speciale, mentre partiva verso il coraggio dell'immobilità. Rideva di sé guardando la porta chiusa, ma amava ancora quella tenerezza solitaria di donna che a nessuno dava il meglio, che teneva stretto il meglio di ognuno. Sabrina Servucci per il Festival Internazionale della Poesia di Milano.